Preghiera alla Madonna Immacolata di Totò Mirabile Un piccolo crocifisso appeso al muro, solo in una parete bianca senza macchia, come soli siamo in due nella notte scura. Una macchina assordante che dà il respiro, la vita per quello sconosciuto signore ormai abituato a quel rumore ventilato. Ed io indosso i tappi per non sentire e parlo con l'uomo mascherato e prego il Gesù messo in croce. Prego per me, per quel signore, prego per la famiglia intera, per gli amici e per tutti gli ammalati e prego la Madonna Immacolata di stringerci tra le sue braccia per alleviare il nostro dolore. Totò Mirabile